B come blockchain. No. B come business. Mentre qui, voi siete tutti qui oggi per cercare di capire effettivamente che cosa fare con questa benedetta blockchain e quindi che cosa sia effettivamente questa blockchain, se ci troviamo effettivamente di fronte ai soldi del Monopoly, qui rappresentati dal Bitcoin alle mie spalle, il denaro, quello vero, il denaro a corso legale, sta cercando voi. No, non è una boutade, e poi capiremo il perché. Molti di noi non ne sono infatti completamente consapevoli. Ma perché? Perché in un paese come il nostro, fatto di annunci, fatto di proclami, fatto di tavoli di lavoro, fatto di super esperti chiamati al capezzale del governo per cercare di capire effettivamente che cosa fare con questa benedetta blockchain, alla fine, detto fra di noi, in camera caritatis, ve lo sussurro, la blockchain non è altro che un diverso modo di allocare i dati da un sistema centralizzato a un sistema decentralizzato. Alla fine la blockchain è questo. E cercare di capire che cosa sia possibile inventare con la blockchain, alcune volte stiamo, anche qui in Italia, perdendo di vista il senso e la misura delle cose. Qual è il senso? Prendere ciò che nel lato FinChain, sul versante FinChain, si sta facendo nel mondo ed applicarlo. Qual è la misura? Capirlo e farlo meglio degli altri, sino al punto di rendere ognuno di noi, parlo in particolar modo oggi degli avvocati, voi qui presenti, la più importante risorsa professionale di sviluppo di questo Paese. No, non mi sto sbagliando. La più importante risorsa professionale di sviluppo di questo Paese. Molte volte si è detto, giustamente, il nostro Paese è un Paese ricco di storia, per la sua cultura, per le sue risorse naturali, per il suo ingegno, per le sue piccole e medie imprese, ma che non riesce in definitiva a trovare un metodo di sviluppo. E quel metodo di sviluppo oggi potreste fornirlo direttamente voi. Nel momento in cui sarete capaci di aiutare le persone che vivono in questo Paese ad accedere soprattutto a capitali, ad investire capitali e ad innovarsi. Da più parti il refrain costante che si sente costantemente è questo. Su di noi gravita questa immensa mole di debito pubblico, circa 38.000 euro a testa, e questo ci crea che cosa? Ci crea l'impossibilità di avere la liquidità così come l'abbiamo conosciuta negli anni 60, 70 e 80. In verità di liquidità ne abbiamo più che abbastanza, semplicemente non fluisce laddove serve. Nel dicembre scorso sui conti correnti bancari dei risparmiatori erano depositati circa 1.717 miliardi di euro. Le famiglie in Italia posseggono 1.371 miliardi solo sui conti correnti e deposito. I primi, come sapete bene perché siete professionisti, avete tutti un conto corrente bancario, non fruttano assolutamente nulla. I secondi la miseria dello 0,38%. Considerato che l'intera ricchezza finanziaria degli italiani ammonta a 4.287 miliardi, stiamo implicitamente affermando che quasi un terzo di essa, il 32%, è parcheggiata in prodotti non fruttiferi. Che cosa significa questo? Significa che, poiché l'inflazione grava circa dell'1% sulle nostre giacenze, circa 13-14 miliardi all'anno evaporano in spese, nelle spese della tenuta dei conti correnti e naturalmente nella tassazione. Quindi decidiamo ogni anno di buttare 13-14 miliardi in spese non produttive. Nonostante ciò, gli italiani preferiscono giustamente, e vi spiegherò il perché, no? Parcheggiare la loro liquidità in banca. Come mai?
E da più parti ormai sono circa più di 30 anni, 20 anni che si dice mancanza di fiducia. E certo che è mancanza di fiducia, ma dovuta ad una pervicace e costante asimmetria informativa. In pochi, infatti, investono denaro in attività finanziarie e nemmeno in alternative storicamente apprezzate come la casa. Basta vedere i dati dell'Istat di trimestre in trimestre come il valore degli immobili continui a deprezzarsi sempre di più. E la carenza in impieghi alternativi, in investimenti in impieghi alternativi, segnala che le famiglie quindi non hanno fiducia, o perché non ne sono a conoscenza, o perché considerano di default tali investimenti troppo rischiosi, gli investimenti nella finanza tradizionale troppo rischiosi o perché non remunerativi. Dunque abbiamo una fotografia dell'Italia che è fantastica, come di un paese ricchissimo, non potenzialmente ricco, già ricco, ma che vive come in un'area, una grande area di parcheggio. Un'Italia che risparmia più dell'8% del proprio reddito, che lo deposita in banca e poi le banche che cosa fanno? Utilizzano solo una piccola parte dei nostri risparmi per darlo alle imprese e alle famiglie. Un controsenso, veramente un controsenso. Siamo un paese ricco, quindi la paura è quello che ci blocca, che cos'è? È la paura del domani. Quindi, giustamente, perché da più parti, ricordo i precedenti governi, si è detto, bisogna aiutare gli italiani, bisogna dire agli italiani di avere fiducia e quindi che devono tornare a spendere, ma in che cosa? In consumi. Non abbiamo mai sentito dire, dobbiamo dire agli italiani che devono invece investire, che è una cosa ben diversa. Perché vi dico questo? Perché oggi, nonostante noi siamo un paese ricco, ma percepiamo questo profondo senso di insicurezza, a livello politico ma a livello proprio di vita sociale, sta avvenendo che cosa? Che stiamo completamente investendo sulla paura. Perché oggi quindi, perché vi ho fatto questo cappello introduttivo che sembrerebbe non trarre assolutamente nulla col tema di oggi della blockchain, anzi c'entra tantissimo? È perché il nostro compito è quello che, se vogliamo che il nostro paese non butti ogni anno 13-14 miliardi in spese non produttive e quindi non diventi a lungo andare sempre più povero per mancanza di investimenti, occorre invertire la rotta. E perché affinché si possa invertire la rotta, è necessario acquisire una corretta simmetria informativa. Perché la fiducia può nascere soltanto da una corretta simmetria informativa, che dovete essere voi, gli avvocati, i primi ad acquisire, per poter divenire quello che in gergo tecnico noi l'abbiamo definito tokenomics lawyer, ma potrebbe essere considerato una sorta di nomad all inclusive, ovvero un professionista in grado da una parte di supportare chiunque voglia produrre e distribuire valore a reperire capitali, non attraverso una IPO, ma attraverso una STO, una Security Token Offering, e non solo tra gli investitori professionali, ma come ho detto prima, soprattutto tra gli investitori retail. Sono coloro che hanno le loro risorse parcheggiate sui conti correnti bancari. E dall'altro fornire quindi a questi investitori più opportunità di guadagno e smobilizzo del proprio investimento. Quindi, in che cosa consiste questa benedetta simmetria informativa? Consiste nell'avere piena conoscenza della tokenomics, ovvero di un mercato finanziario parallelo al mercato tradizionale, costituito da impieghi alternativi al risparmio bancario, ovvero da veri e propri prodotti finanziari che si fondano sulla blockchain, denominati token security. Questa è
una definizione che abbiamo dato quindi di tokenomics, un mercato finanziario parallelo al mercato tradizionale, costituito da impieghi alternativi al risparmio bancario, ovvero da veri e propri prodotti finanziari che si fondano sulla blockchain denominati token security. La tokenomics quindi non è altro che una cartolarizzazione digitale del valore su blockchain. Credo che questa definizione oggi voi non la troviate in nessun tipo di manuale e all'interno di alcun dibattito che si è svolto sul tema blockchain, perché oggi tutti erano impegnati a capire che cos'è la blockchain. Noi oggi non siamo qui per cercare di spiegarvi il funzionamento della blockchain, stiamo cercando di aprire il vostro sguardo su ciò che sta avvenendo nel mondo, di uno switch del mercato che da un mercato finanziario tradizionale si sta passando a un mercato alternativo basato su una tecnologia. In questo settore quale può essere il vostro ruolo? Detto questo, dobbiamo scolpire nella nostra mente due assunti fondamentali. Primo punto, la blockchain non nasce per far giocare i ragazzini a costruire i soldi del Monopoly, né per sperimentare soluzioni salvifiche a livello tecnico per tutto. Non nasce per questo motivo. La blockchain è stata concepita, lo ripeto, per allocare i dati in maniera differente, in modo decentralizzato, in modo incorruttibile, criptato, senza intermediazioni. Quindi, quale condizione migliore, quindi ripeto, quale condizione migliore per creare prodotti di investimento? Se ci pensate bene, il Bitcoin è legalmente qui in Italia considerato una valuta virtuale. Ma la realtà dei fatti, vi chiedo, in Camera Caritatis, non ci ascolta nessuno, tranne le registrazioni che manderemo in onda su YouTube. Ma in verità dei fatti, chi di voi, se ha avuto a che fare col Bitcoin, non ha mai pensato di trovarsi davanti a un prodotto speculativo? Chi di voi ha acquistato Bitcoin con la speranza domani di ritrovarsi ricco? Quindi capiamo ciò che il legislatore ha voluto dire, effettivamente il Bitcoin è da considerarsi una valuta virtuale, ma non nascondiamoci che nelle intenzioni dai ragazzini agli investitori più sgamati, il Bitcoin era considerato come un prodotto speculativo. Punto secondo, il futuro della blockchain è nello sviluppo di che cosa? È nello sviluppo di smart contract. Voilà. Intesi non, permettetemi il termine, come la definizione banale, scusatemi, che è stata data dall'articolo 8 ter del regolamento del decreto semplificazioni, ma come soluzione in grado di prendere qualsiasi bene e servizio che abbia un valore per trasformarlo in prodotto di investimento a disposizione di una vasta platea di investitori retail. Definizione di smart contract. Voi siete avvocati, avete avuto a che fare con l'articolo 8 ter del decreto semplificazioni, che qui non starò a ripetere. Però dobbiamo essere consapevoli che tale definizione è una definizione limitante, perché lo smart contract, gli smart contract sono delle soluzioni in grado, lo ripeto, di prendere qualsiasi bene e servizio che abbia un valore per trasformarlo in un prodotto di investimento a disposizione di una vasta platea di investitori retail oltre che professionali. Perché cerchiamo di andare oltre la definizione normativa? Perché il mercato corre,
perché siamo in un periodo di trasformazione importante e non ci possiamo limitare a delle definizioni. Dobbiamo andare nel succo, nella realtà delle cose e cercare di capire come si stia muovendo in questo momento la finanza internazionale che sta sfruttando effettivamente le nuove tecnologie e in questo grande cambiamento che noi vivremo, quale potrà essere il nostro posizionamento da professionisti. Gli smart contract sono pertanto sì da considerarsi oggi come software che autoeseguono determinati input, ma in realtà sono dei veri e propri accordi legali ed un domani piani di investimento che si autoeseguiranno senza intermediazioni. Immaginate che un vostro cliente abbia un hotel di lusso e vi chieda di predisporre ed attuare un piano di investimento che gli consenta di raccogliere nel giro di soli 4 mesi 10 milioni di euro senza doversi necessariamente quotare in borsa. Immaginate che questo cliente non abbia nemmeno i requisiti per poter accedere nel listino di Piazza Affari dedicato alle piccole e medie imprese. Mi riferisco alle piccole e medie imprese, quelle regolamentate disciplinate dalla raccomandazione europea 361 del 2003, che di media hanno un fatturato intorno ai 20 milioni di euro e una crescita del fatturato intorno al 5%. Per concludere, questo vostro cliente poi non vuole nemmeno ricorrere al crowdfunding perché lo considera uno strumento a disposizione degli start-upper, non vuole ricorrere al credito bancario in quanto i costi del confidi ammontano circa il 3,71% dell'importo finanziato, i costi degli interessi passivi ammontano circa al 10,51% dell'importo finanziato e taluni di questi interessi non sono nemmeno deducibili, parlo ai commercialisti che sono oggi qui presenti, e non vogliono restituire il capitale. Non vogliono, come ho detto precedentemente, neanche quotarsi nel listino dedicato di Piazza Affari dedicato alle piccole e medie imprese, in quanto, lo riveliamo adesso, i costi da calcolarsi sulla raccolta da affrontare sono di 2 tipi. Fissi, che di media variano tra il 4 e il 7% sulla raccolta, e di collocamento, che di media variano tra il 4 e il 5% sempre sulla raccolta. Bene, nel caso in cui voi abbiate un domani un cliente così difficile che vuole raccogliere capitali senza utilizzare gli strumenti attuali, vi do un consiglio, potete contattare questo splendido hotel in Colorado per richiedere loro come hanno fatto ad immettere sul mercato un prodotto finanziario sotto forma di token security, il cui smart contract è stato sottoposto a vigilanza della SEC americana e ha raccolto 18 milioni di dollari, senza cedere quote societarie. Ripeto, senza cedere quote societarie. Immaginate che un vostro cliente sia proprietario in Milano di una splendida unità immobiliare e che voglia raccogliere 15 milioni di euro, senza avere la possibilità, senza doversi necessariamente quotare sempre nel listino di Piazza Affari dedicato alle PMI. Sempre per le solite ragioni che vi ho detto prima, se volete un consiglio potete contattare Emirain Group, che ha tokenizzato sulla blockchain di Ethereum un complesso condominiale di lusso tra la 436esima strada e la 442esima strada dell'East Village di Manhattan e che ha raccolto la bellezza di 30 milioni di dollari. Un'operazione che nel giro di poco tempo si estenderà a macchia d'olio su altre proprietà immobiliari negli Stati Uniti d'America, oltre che in Brasile, perché anche in Brasile si stanno muovendo in questa direzione. Negli Stati Uniti l'obiettivo qual è? È di favorire le transazioni immobiliari transfrontaliere che rappresentano negli Stati Uniti un mercato annuale di 340 miliardi di dollari, con una crescita del 13% l'anno.
Infine, se qualcuno di voi fosse proprietario di un'opera d'arte, lo sapete che il 49% della proprietà di questo dipinto di Warhol è stato recentemente venduto all'asta per 5,6 milioni di dollari attraverso la blockchain Ethereum, e che un domani, grazie ad una società, ma se ne stanno sviluppando tantissime come funghi, vi faccio un nome, Art Pro, è già possibile investire in pezzi d'arte classica e moderna attraverso l'acquisto di token. Dimenticavo una cosa ancora più, sinceramente, che mi ha lasciato particolarmente colpito. Volete acquistare le 10 migliori azioni del mercato Nasdaq? Lo potete fare senza ricorrere a un intermediario di borsa americano. Potete farlo grazie a questa società estone che si chiama DX Exchange, che opera in partnership con una società cipriota, la MPS Marketplace Securities, attraverso il loro sistema exchange. Quindi che cosa è avvenuto? Che le 10 migliori azioni del mercato Nasdaq sono state tokenizzate e il Nasdaq ha dato l'ok per questo tipo di operazione. Fino a qualche poco tempo fa questo era inimmaginabile. In soldi concreti, in soldoni, no, si dice. Che cosa significa? Significa questo, che se io oggi volessi acquistare delle azioni di Tesla, potrei farlo iscrivendomi a questo exchange su una piattaforma internet, acquistare le azioni tokenizzate, cioè il valore di un token corrisponde ad un'azione di Tesla, e potrei metterle nel mio portafoglio, non lasciarle all'interno del mercato. Potrei avere un mio portafoglio personalizzate, potrei utilizzarle per poterle vendere non attraverso il mercato azionario, ma privatamente, senza pagare costi di commissioni. E vi do un'altra notizia che è fantastica. L'altra notizia fantastica è questa, che se un domani io decidessi di acquistare una macchina, potrei utilizzare, e il venditore fosse disponibile a ricevere direttamente dal mio portafoglio una parte delle mie azioni Nasdaq di Tesla, potrei farlo tranquillamente senza pagare commissioni. Quindi anche il mercato azionario attualmente è tokenizzabile. Quindi si può portare un bene, un valore, un'azione all'interno della blockchain e i privati possono utilizzarla anche come sistema di pagamento. È una cosa che vi interessa. E se avete uno studio legale da voler far finanziare, con il quale volete raccogliere dei capitali, bene, potete fare come questo studio legale olandese per il tramite di una fondazione costituita ad hoc che ha raccolto la bellezza di 5 milioni di euro in conformità della legge olandese, senza, in conformità, ve lo ripeto, della legge olandese, senza emettere alcun prospetto finanziario, token in cambio di futuri dividendi. Questo studio legale ha raccolto quasi quanto in media riesce a raccogliere una nostra PMI che si fa quotare nel mercato di piazza affari dedicato alle piccole e medie imprese. Ha raccolto 5 milioni di dollari nel giro di 4 mesi, distribuendo token in cambio di futuri dividendi. Attualmente le PMI quotate nel mercato di piazza affari, nel mercato di piazza affari, sono, sentite bene, soltanto lo 0,05% del totale delle nostre PMI. Un dato che è sconcertante. Il problema è che noi ce ne vantiamo anche. Ho letto alcune dichiarazioni e sono rimasto estrefatto di alcuni professionisti che dichiaravano che il mercato delle quotazioni azionarie nel listino di piazza affari dedicato al PMI aveva raggiunto dei risultati record. E certo, risultati record direi sul nulla, rispetto alla gran mole di risparmi che noi teniamo depositati nei nostri conti correnti bancari.
La raccolta IPO, dovete sapere che in media si aggira intorno agli 8 milioni di euro e i costi per una piccola e media impresa in consulenza, come avete potuto vedere, effettivamente, rispetto naturalmente a una IPO tradizionale, sono elevati, sono effettivamente elevati. Come potete vedere, quando vi ho detto che il denaro è in cerca di voi, non mi sbagliavo. In questo momento c'è bisogno di una forte necessità di ricorrere a professionisti che fungano da garanti di un sistema economico nuovo, la tokenomics. Quindi oggi c'è la necessità di formare professionisti che fungano da garanti di questo sistema economico nuovo, che non è qualche cosa che ci investirà, ma è qualche cosa che è già presente. Vi ho dato degli esempi concreti. Non stiamo parlando del futuro, stiamo parlando di ieri. E il problema di non essere informati, il problema di parlare ancora di nuove tecnologie come se non ci riguardasse o qualche cosa staccato da noi, è un controsenso. Perché oggi non sarò qui a parlarvi di intelligenza artificiale, come può incidere sulla vostra attività. Vi sto parlando di un'opportunità che è legato alla nascita, perché è già nato, di un mercato finanziario nuovo. Ma l'unico tecnicamente in grado di poter dare fiducia ai risparmiatori, agli investitori, soprattutto retail, elaborando naturalmente questa nuova classe di professionisti, deve essere in grado di elaborare le due diligence finanziarie di business, legale e fiscale, e devono essere capaci di redigere quelli che noi comunemente vengono detti, ma trasportati all'interno del mondo FinChain, documenti di ammissione e chiamiamoli anche di collocamento. Signori professionisti, basterebbe smobilitare in casa nostra, senza dover ricorrere a capitali esteri, 100 miliardi di risparmi in investimenti produttivi per cambiare radicalmente il volto al nostro Paese, per diventare una terra in grado di attrarre capitali da qualsiasi parte del mondo per sostenere valore. È naturale che se queste cose non si sanno, è naturale che i risparmiatori, quelli tradizionali, non investiranno mai in impieghi alternativi. Se non si conosce le fondamenta vere della tokenomics, che è quella di creare di un mercato finanziario parallelo al mercato finanziario tradizionale, è naturale che noi non usciremo mai dal circolo virtuosi nel quale ci stiamo cacciando. E quindi i professionisti devono essere i primi consapevoli. Quando noi abbiamo organizzato questo evento alla Camera dei Deputati con voi, è per cercare di farvi capire che non si sta parlando di una visione. Di visione qui c'è ben poco. Di motivi etici, come qualcuno potrebbe aver forse malinteso, no? Una spinta di voler migliorare il sistema, ve lo dico francamente, c'è ben poco. Qui c'è un vero e sano motivo di opportunismo, che è quello di far crescere e sviluppare il nostro Paese. Perché se continuiamo ad avere paura, la paura prima o poi porta alla morte, e questo riguarda qualsiasi categoria professionale. Se cerchiamo invece di capire come dare fiducia, in primis ai nostri clienti, in primis a come raccogliere capitali, in primis come investire capitali, come diventare garanti di un sistema economico nuovo, che già c'è, probabilmente ne usciremo tutti vivi e sicuramente questo potrebbe finalmente prendere consapevolezza che è un paese ricco, così come abbiamo detto. Non scordiamoci, e poi vi do un dato bellissimo, che tutto questo è in linea con la legge di bilancio del 2018, la legge 216 del 2017, che ha approvato una misura denominata Finanza per la Crescita, che prevede un credito d'imposta fino a 500.000 euro sui costi di consulenza sostenuti per la quotazione in un mercato regolamentato o in sistemi multilaterali di negoziazione di uno Stato UE e all'interno dello spazio economico europeo, fino al 2020, con l'obiettivo di agevolare l'accesso delle imprese alla finanza,
ampliare e diversificare le fonti di finanziamento, promuovere un ambiente più favorevole agli investimenti produttivi. In teoria, questa attività potrebbe essere svolta in favore di chi, non soltanto in favore di chi? In favore di chi ha qualsiasi bene e servizio che abbia un valore e che voglia raccogliere capitali senza doversi necessariamente quotarsi all'interno del mercato azionario. Quindi questa disposizione, che è stata fatta nel 2018 e che non prevedeva ancora la nascita della tokenomics, potrebbe già oggi essere applicata, perché in Germania è già nato un token security bond, e poi ne parleremo. Quindi in teoria, se voi siete i primi, capaci, più smart nel cercare di capire che non vivete soltanto in Italia, ma all'interno di uno spazio economico europeo, dove negli altri paesi tecnologia e finanza vanno a braccetto e serve soprattutto non per creare dei prodotti finanziari che si basano sul nulla, ma dei prodotti finanziari che si basano effettivamente sul valore, dove le aziende non sono costrette a dover necessariamente cedere delle quote, delle proprie quote societarie, ma possono decidere domani se hanno un qualsiasi bene, un qualsiasi tipo di bene, di raccogliere capitali su quel bene e di dare dei dividendi, dei probabili, una parte degli utili che derivano da quel prodotto, possono entrare in questo nuovo mercato. Per soddisfare i vostri clienti in cerca di capitali liquidi occorre pertanto essere informati, acquisire competenze, lavorare in network. Lavorare in network con chi? Con sviluppatori e revisori di smart contract, a meno che non siate voi i primi legali sul mercato ad apprendere come redigerli, da soli o insieme ad uno sviluppatore. È una competenza in più, soprattutto se parliamo di smart contract che serviranno per la creazione di prodotti di investimento finanziario. È possibile che un avvocato possa acquisire delle competenze? La risposta è sì. Il nostro sacrificio oggi nasce dalla possibilità anche di poter, a chi lo volesse, incominciare ad acquisire le giuste conoscenze per incominciare ad elaborare smart contract, che sono, come abbiamo detto, contratti che si autoeseguono, ma che possono avere diverse funzioni. Quindi abbiamo detto, il nostro obiettivo è creare un network dove ci siano quindi degli avvocati, tokenomics lawyer, che siano prettamente preparati in questo settore, che acquisiscano delle competenze particolari, quindi anche nella programmazione di smart contract. Fornitori di KYC, di identificazione del cliente, fornitori di AML, di strumenti antiriciclaggio, con pool di investitori che hanno superato i processi di identificazione del cliente e di antiriciclaggio, al fine di costituire quindi un network in grado di avviare e gestire i processi di security token, offering al meglio. Quindi oggi, così come si sta sviluppando negli Stati Uniti d'America, c'è la necessità di creare un network dove ci siano varie competenze. Sebbene alcuni dati non siano facilmente reperibili attualmente oggi in Italia, vi posso dire che, ad esempio, negli Stati Uniti d'America esistono delle piattaforme evolute che non solo creano automaticamente i token security, ma che hanno invece l'obiettivo, poi alla fine, di fare in modo che tecnicamente il token security possa venire creato automaticamente. Però in realtà quel token security, quell'attività deve essere personalizzata e quindi è necessario che ci siano dei professionisti competenti, dei fornitori
come abbiamo detto, di servizi di identificazione del cliente e di antiriciclaggio, e che all'interno di quel network ci siano delle whitelist di investitori, non soltanto professionali, cioè quindi che hanno l'autorizzazione, ad esempio, delle autorità di controllo di poter investire sui prodotti finanziari, ma un domani soprattutto di investitori retail, che è quello che a noi italiani oggi servirebbe di più. Vi do una notizia. Noi, come avete potuto leggere dal documento che vi abbiamo inviato, la creazione di questo network l'abbiamo messa in piedi. L'abbiamo messa in piedi. Non sarà un percorso facile, però l'abbiamo messo in piedi perché dobbiamo incominciare a dialogare inizialmente soprattutto anche con la Consob, perché sicuramente si tratterà di una prima applicazione, sperimentazione vera di un sistema di creazione di un processo mutuato da chi è più bravo di noi, in modo da poterlo comunque applicare anche in Italia. La partecipazione al network è gratuita. La partecipazione al network è gratuita per il semplice fatto che noi abbiamo la necessità che innanzitutto di formare i professionisti affinché possano diventare esperti del settore. La partecipazione quindi al network avverrà in questa maniera nel primo stadio iniziale. Da una parte avremo chi sarà disponibile a dare la formazione, e qui con noi già da adesso voglio ringraziare chi questa formazione è stato disponibile a darla. Abbiamo qui con noi Andrea Di Gionocenzo, giovane avvocato, che avrà il compito di informare chi avesse voglia di farlo sulle evoluzioni che ha avuto il mercato blockchain nella fase iniziale, dall'inizio delle ICO fino oggi alle STO, come devono essere valutati i cosiddetti programmi di investimento. Tecnicamente venivano definiti all'inizio, sono ancora definiti all'inizio white paper, ma che sono veri e propri business plan poi alla fin fine, e come incominciare a essere formati nel cercare di analizzare l'andamento del mercato tokenomics. Poi abbiamo con noi Maxime Gaina, che ringrazio, giovane sviluppatore informatico. Quando, un aneddoto, ho conosciuto Maxime, gli ho detto: guarda, nel resto del mondo ci sono delle sperimentazioni da parte del MIT, da parte di alcune università degli Stati Uniti d'America, ma anche in Germania, che stanno cercando di organizzare dei corsi per i legali, per insegnargli a capire inizialmente che cos'è la blockchain ed eventualmente a redigere smart contract. E lui mi ha guardato un po' stupito, come per dire: adesso pure gli avvocati cercheranno di levarci il lavoro, perché io sono uno sviluppatore. Ed è molto difficile, cioè, insegnare agli avvocati a portare un contratto su Word, su una piattaforma, e farlo diventare autoeseguibile. È alquanto complesso. Bene, dopo mesi di lavoro, Maxime è arrivato a avviare un modello di formazione che permetterà agli avvocati di incominciare a masticare, diciamo, i termini di programmazione, che tecnicamente non vado nel dettaglio, però incominceranno a imparare come portare un contratto da Word, che quindi non è autoseguibile, su smart contract, utilizzando un linguaggio che viene utilizzato su Ethereum, che si chiama Solidity. E non soltanto darà un'ampia visione di quello che sta avvenendo nel resto del mondo, per creare, diciamo, dei contratti a livello automatizzato. Però già da adesso sono in grado di dirvi che per noi avvocati questa è la soluzione peggiore, perché un domani, nel momento in cui noi lasceremo libero il mercato di poter sviluppare degli smart contract in maniera completamente automatica e noi svolgere una funzione di controllo
soltanto di facciata, avremo perso una grande opportunità. Ecco perché oggi noi siamo qui per questo. E poi saluto con grande piacere Damiano Di Maio. Damiano Di Maio, anche lui giovanissimo avvocato, ho avuto la fortuna di incontrarlo nel Blockchain Italy Summit, è stato premiato durante il Blockchain Italy Summit come diciamo una giovane mente dedicata allo studio e allo sviluppo della tokenomics. Il compito di Damiano sarà quello di informare e formare su tutti gli sviluppi regolamentari che si stanno avendo nel settore, fare una disamina di ciò che avviene attualmente nel mercato di borsa attraverso le quotazioni che avvengono dall'IPO e quello che sta avvenendo e che avverrà e ci riguarderà come professionisti quando dovremo aiutare le piccole e medie imprese, ma tendo a precisare che ha un valore da voler, attraverso il quale un bene e servizio che ha un valore e che quindi necessiti di acquisire capitali, di creare il suo token security. Quindi c'è tutta una parte di normativa che ancora è in itinere e che noi dovremo sviluppare. Quindi noi abbiamo creato un network che sia un network permanente, dove un domani, oltre loro, ci saranno naturalmente ulteriori professionisti che avranno acquisito competenze che potrebbero fare il lavoro che loro faranno oggi con chi avesse voglia di entrare in questo nuovo mercato. E quindi all'interno del network avremo quindi chi darà competenze e chi competenze dovrà acquisirle e che in questo momento dovrà necessariamente imparare a sviluppare smart contract. Per poter imparare a sviluppare smart contract è necessario avere Ethereum. Voglio sintetizzarlo perché poi lascerò la parola agli esperti. Che cos'è un Ethereum? Allora, voi tutti avete un computer. Se il vostro computer si riducesse in 1000 pezzi e ognuno di voi avesse un piccolo pezzo del computer, voi stareste in grado di programmare col piccolo pezzo del computer? No. L'Ethereum è penso la più grande innovazione e rivoluzione che è avvenuta negli ultimi anni. L'Ethereum contiene, la piattaforma blockchain di Ethereum contiene una virtual machine, ossia tutti noi nel momento in cui abbiamo un piccolo pezzettino di Ethereum possiamo programmare uno smart contract. È una cosa fantastica, fantastica. Questo è per cercare di capire che cos'è la blockchain, ossia un diverso modo di allocare i dati. Se la blockchain, come la blockchain di Ethereum, contiene una virtual machine, ognuno di noi che ha un piccolissimo Ethereum può essere in grado di elaborare smart contract. Una rivoluzione fantastica. Quindi, sono stato abbastanza lungo? Sì. Termino dicendo questo. Ho fatto degli esempi, ma poi avrete modo di ricevere le slide della mia relazione se lo vorrete. Noi siamo pronti per affrontare insieme a voi questa nuova rivoluzione che è già in atto. Abbiamo messo intorno a questo tavolo le migliori competenze. Voi ne potrete essere non soltanto fruitori, ma attori protagonisti. Crediamo che sia fondamentale che iniziate ad apprendere che cosa siano effettivamente la possibilità di creare smart contract e per chiunque di voi fosse disponibile a entrare nel network siamo qui a vostra disposizione. Chiuso.